Ebbene amici, fratella con Greg, sono le 14:31 di questo 25 giugno. Ha pareggiato l'Italia, si è qualificata agli ottavi di finale. Contro chi giocherà? Contro la Svizzera. E tutti sti in pulutanazza tu cazzo. Ecco, che cos'è questo modo di essere euforici? Ci vuole un valotico. Fatela pigliare del culo. Tutta la frustrazione dell'uomo italico. L'uomo italiano, fra l'altro, adora molto. Sì, da recenti studi, è una statistica. Lo Stato italiano, ma siamo sicuri. L'uomo italiano ama molto questo cazzone, questo Robert Eggers. È uscito questo trailer che fa veramente schifo, ecco, ci siamo capiti. Vogliamo ascoltare qualcosa? L'ho sferato, ma che cosa sarei io? Usfigato. Guarda, da una botta da capo, ecco. Stato a quarto, perché io sono nato qui a Bologna, spesso vado a Imola. Spesso mi prendono per il culo, però se mi fai girare i coglioni, ecco, ti do una mazzata in testa. Vi ricordate Caccamo, personaggio di Teo Teocoli? Meglio forse Teo Teocoli e quei film degli anni 80 piuttosto che questa roba intellettualoide. Allora, no sferace pure Willem Dafoe. Chi? Willem Dafoe. Ancora non è morto, ha una faccia da funerale. Ecco, ascoltiamo un attimo, un attimo, un attimo. Canto mi. Hear my call. Che cosa dici? Senti il mio culo. No, my call. Maroni Nosferatu. We are here encountering the vampire. Ma. Cosa dici, sfigato? Mamma mia. Allora, leggiamo un po' i commenti. Everyone that has come, Nosferatu, and can come. I waited 102 years for this. Veramente, a 102 anni questo. Allora. I think the idea of just showing him standing in the dark. Insomma, io penso che l'idea, ecco, di mostrare questo qua al buio. Is an ogre, è abbastanza to make a person scared and terrified. Not showing his face is brilliant, because most people know what his face looks like, but his presence is even more terrifying. Questo è un horror gotico? Ma. Oddio. They must have amnesia. Amnesia, they forgot that I am him. Nosferatu. Ce la vogliamo dire la verità, non doveva essere un Vivi in bianco e nero, un remake. Questo non è manco un reboot, mi pare proprio brutto. Oh. Allora ridiamoci a Fracchia contro Dracula, vero cal movie, perché quella lì, la locandiera, la serva, imitando anche Totò la serva serve. I sogni mostruosamente proibiti, piccolo borghese, che trova consolazione nella magnificazione del cinema, in questo cinema arte, artistico. Ce la vogliamo dire la verità? Nosferatu sarà, anzi, è già una cagata pazzesca. Allora, uomini, io ho un eter, un farabutto. Pensa che io debba essere educato, debba essere addirittura inghiappettato, inculato, angariato, umiliato. Io sono il principe della notte, sono il principe di Gotham City. A proposito, non mi tornano i conti, no? Sì. Allora, il figlio del re è il principe, no? Giusto? Ma il figlio del conte, e sei Bugonde? Quanti conti ci sono? Qui da pagare a proposito dell'oste, eh? Nell'osteria numero uno c'era Fandozzi, no, Fracchia, Fracchia la Belvumana, poi, eh? Insomma. Diciamoci le cose come stanno, signor Fracchie. Ecco, guardi che saranno volatili per diabetici, se continuerà così, eh. Chezze Ameri. Che cos'è un quiz? Che poi Ameri, Ameri, adesso tutti al mare, ecco. Ameri al bar dello sport, Ameri, perde la Juventus. E invece la Croazia, se l'è presa in quel posto, tutti questi croati. Le dita aveva l'incrocetto, invece a 30 secondi alla fine è stato infilato il pallone sotto l'incrocio dei peli. Allora, questo falotico è molto sciupetto.
Ha il viso cadaverico proprio, è proprio un retto del serraglio, un asino che raglia, è come Dracula, è Dracula, sì, quello che lo prende, cuculo, cu eh sì, qualcuno me lo sunni cuculo, cioè non ci stai con la cape questo, povera ragazza, un disgraziato, proprio lo sfigato, qui ci vuole il bolognese, senti, ma vada via culo, coglionazzo di merda, ma va cagare, questo è anche un po' milanese, no? Ecco, qui abbiamo degli attori che non valgono niente, ma questo qua, questo non morto, questo Biscasker qui, lo vedremo anche nel reboot del Corvo, ma finiti di rompere i maroni, e questo qui, Willem Dafoe, ma per l'amor di Dio, ecco, per l'amor di Dio, che poi nel Dracula di Bram Stoker di Coppola, no? Quello lì ce l'ha contro Dio, perché non riesce, diciamo, e lì servirebbe un percorso di riabilitazione, forse, no? Per l'elaborazione del lutto, a smaltire, metabolizzare la morte per suicidio dell'amata Mine, che fra l'altro, ecco, suicidandosi non ascenderà in paradiso, quindi diventa una creatura demoniaca, il cosiddetto Nosferatu, è chiara? Ah. E allora, addolorato ingonzolabilmente, che cosa fa? Diventa animalesco, diventa una volpe. Balla coi lupi, balla coi lupi e guarda anche il film Dances with Wolves perché cerca di scappare dalla realtà, ma dalla realtà non si può scappare, ecco, non può più scappare fra l'altro col suo pipistrello, questa Mir che era bella, Winona Ryder, io l'avrei preso, l'avrei dato dentro e non mi fate incazzare altrimenti, sì dentro nel culo, vi spezzaccio il capocollo, chiaro, ma qual è l'età dell'innocenza che anche lì c'era... Winona Ryder, poi c'era Michelle Pfeiffer, Michelle Mabel mi faceva diventare duro, tutto l'uccello, andiamo avanti, che cantava, io canto, no, cantava e decantava Satana, no? Inneggiava lui, lo idolatrava, lo venerava, cantava con Luciano Ligabue, il giorno di dolore, un giorno eterno di dolore infinito. Io vivo nelle tenebre, quando si dice quello è un bel tenebroso, infatti Gary Oldman è un bell'uomo. Come no? Allora cantiamo. Questa è la canzone preferita di Dracula, il Nosferatu, no? Non è lui? Tutte le parole sai che non ti servono più quando sudi il tuo coraggio per non startene laggiù. Quando tiri in mezzo Dio o il destino chissà che nessuno se lo spiega perché sia successo a te. Quando tiro l'uccello un po' di vento che ci si rialza un po' e la vita un po' più forte del tuo dirle grazie no. Quando sembra tutto fermo la tua ruota girerà. Ma sopra il giorno di dolore che uno ha, tu sei un sfigato, tu disperato, mica io, ti dammi un te. Quando indietro non si torna, quando l'hai capito che la vita non è giusta come la vorresti te, quando farsi una ragione vorrà dire vivere. Te l'hanno detto tutti quanti che per loro è facile quando batte un po' di sole dove ci contavi un po' è la vita un po' più forte del tuo dire ancora no quando la ferita brucia la tua pelle si farà sopra il giorno di dolore e uno va. Ma sì, non mi interessa niente del futuro, come diceva Rocky, no? Ecco, che poi ti devi rialzare come Rocky che cantò Vasconcelos, no? Allora, ehi. Scusate, che cazzo ho combinato. Voglio una vita malincata, di quelle vite fatte così. Voglio una vita che se ne frega. Che se ne frega di tutto, sì. Voglio una vita che non è mai tardi, di quelle che non dormo, io mai dormo mai.
voglio una vita e di quelle che non si sa mai. Poi ci troveremo come le strade a bere del whisky a Roxy Bar, o forse non ci incontreremo mai, ognuno a rincorrere i suoi guai, ognuno col suo viaggio, ognuno diverso, e ognuno in fondo perso dentro i fatti suoi. Voglio una vita spericolata, voglio una vita come quelle film. Voglio una vita esagerata, voglio una vita come Steve McQueen. Voglio una vita che non è mai tardi, di quelle che non dormi mai. Voglio una vita. La voglio piena di guai. E poi ci troveremo come stai a bere del whisky a Roxy Bar. Oppure non ci incontreremo mai, ognuno a rincorrere i suoi guai, ognuno col suo viaggio, ognuno diverso, e ognuno in fondo perso dentro i fatti suoi. Andate a fa' culo. Voglio una vita maleducata, di una merda esagerata. Non me ne frega un cazzo di voi, della vostra società demagogica. Sono posseduto, è chiaro? Voglio spaccare il culo a tutte queste merde.